creatura, termine fisso d'eterno consiglio. Tu sei colei che l'umana natura nobilitasti, sì che il suo fattore non ti sdegnò di farsi sua fattura. Nel ventre tuo si raccese l'amore, per lo cui caldo nell'eterna pace così è germinato questo fiore. Qui si a noi meridiana face di caritate, e giù sui tramortali si di speranza fontana vivace. Donna, se tanto grande e tanto vari, che qual vuol grazia e a te non ricorre, sua disianza vuol volar sansari. La tua benignità non può soccorre a chi domanda, ma molte fiate liberamente a dimandar precorre. In te misericordia, in te pietate, in te magnificenza, in te s'aduna quantunque in creature di bontate. Or questi, che dall'infima laguna dell'universo in fin qui avvenute le vite spiritali ad una supplica te per grazie di virtuti, tanto che possa con gli occhi levarsi più alto verso l'ultima salute. E io, che mai per mio veder non arsi più chi fo per lo suo tutti i miei piedi, porco, e prego che non siano scarsi, perché tu ogni nube dislevi di sua mortalità coi preghi tuoi, sì che il sommo piacere si dispegni. Ancor ti prego, regina, che puoi ciò che tu vuoi, che conservi sani dopo tanto veder gli affetti suoi. Vinca tua guardia ai movimenti umani, vedi, Beatrice, con quanti beati per i miei piedi ti chiudo le mani. Venerati, fissi nell'orator ne dimostravo quanto i devoti piedi le son gravi. Indi all'eterno lume s'attrezzavo, nel qual non si deve credere che si invii per creatura l'occhio tanto chiaro. E io, ch'al fin di tutti i disii, appropinquava così come io dovea l'ardor del desiderio in me finì. Bernardo m'accennava e sorridea perché io guardassi suso, ma io ero già per me stesso tal quale volea, che la mia vista venendo sincere più e più entrava per lo raggio dell'alta luce che da sé era. Da quinci innanzi mio veder fu un maggio, che parlar mostra che a tal vista cede, e cede la memoria a tanto oltraggio. Qual è colui che sognando vede che dopo il sogno la passione impressa rimane e l'altro alla mente non riede? Cotasso io, che quasi tutta cessa la visione ed ancor mi distilla nel cuore il dolce che nacque da essa. Così la neve al sol si risigilla, così al vento delle foglie neri si perdea la sentenza zibilla. O somma luce, che tanto ti levi da concetti mortali, alla mia mente ripresta un poco di quel che parevi, e fa la lingua mia tanto possente che una favilla sol della tua gloria possa lasciare la futura gente, che per tornare alquanto mia memoria, per suonare un poco in questi versi, più si conceperà di tua vittoria. Io credo, per l'acume che io soffersi del vivo raggio, che io sarei smarrito se gli occhi miei da lui fossero aversi, e mi ricorda che io fui più ardito per questo a sostenere, tanto che giunsi l'aspetto mio col valore infinito. Oh, abbondante grazia, ond'io presunsi ficcarlo viso per la luce eterna, tanto che la veduta li consunsi. Nel suo profondo vidi che si interna, legato con amore in un volume, ciò che per l'universo si squaderna. Sustanze accidenti e il loro costume, quasi confrati insieme, che per tal modo che ciò lo dico un semplice lume. La forma universale di questo nodo credo che vidi perché più di largo, dicendo questo mi sento di volo. Un punto solo mi maggior ricargo, che 25 secoli alla impresa che fe Nettuno ammirare l'ombra d'arco. Così la mente mia, tutta sospesa, mirava immobile, fissa e attenta, sempre di mirar facile si accesa. A quella luce votarsi diventa, che volgersi da lei per altro aspetto,
detto è possibile che mai si consenta, però che bene che del volere obietto tutto s'accoglie bene fuor di quella e di che Dio ciò che è imperfetto. Omai sarà più corta ne favella, pur a quel che io ricordo e tu fante che bagna ancora la lingua la mammella, non perché più con semplice sembiante fosse nel più volume che io mi lava, che tale sempre può essere davanti, ma per la vista che s'avvalorava in me guardando una sola parvenza, mutando mio a me si travagliava. Nella profonda e chiara sussistenza dell'alto lume parvermi tre giri di tre colori di una contenenza, e l'un dall'altro come iri da iri parea riflesso, e il terzo parea fuoco che quince e quindi ugualmente si spiri. Oh, quanto è corto il vide come fioca il mio concetto, e questo a quel che vidi è tanto che non passa a dicer poco. Oh, luce eterna, che sola in tesini, sola tindente e da te intelletta di ami ardini, quella circolazione che si concetta pareva in te come il lume refresso dagli occhi miei alquanto circospetta. Dentro la sede il suo colore stesso mi parve pinte della vostra effigie, perché il mio viso in lì tutt'era messo. Qual è il geometra che tutto s'affigge per misurarlo cerca e non ritrova pensando quel principio onde egli indice? Tale ero io a quella vista nuova, veder volea come si convenne, il mago al cerchio e come vi si indova. Ma non era da ciò le proprie penne, se non che la mia mente fu percossa dal fulgore in che sua voglia venne. All'alta fantasia qui manco opposta, ma già volgeva il mio desiderio belle, siccome è rota, ugualmente è mossa, l'amor che muove il sole e l'altre stelle. L'amor che muove il sole e l'altre stelle. Grazie.